Marshmallow! Cara mamma, se una mela al giorno toglie il medico di torno, come togli di torno un Bigfoot? Ah, questa sì che è vita! Un bel falò, buoni amici intorno. Delle squisite zanzare giganti arrosto. L'arco, teste di pesce in arrivo. Gli occhi scoppiano se sono ben cotti. Ok, ma sai cosa sarebbe ancora meglio? Marshmallow. Marshmallow? Marshmallow? Non dirmi che mangeresti dei bimbi pur di averli. Avvicinatevi, campeggiatori, voglio raccontarvi tutti pazzi per il marshmallow, la storia proibita. Marshmallow, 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 non devo ascoltare, non devo ascoltare. La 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 la. Comincia in una notte proprio come questa. Un giovane Bigfoot si imbatté camminando in un marscampo. E lì vi trovò un pratone colmo di cespugli di marshmallow. No! La più appiccicosa, dolce, collosa, succosa bontà mai vista prima, tant'è che cedette. Se ne riempì la bocca finché di tutti i succulenti marshmallow non rimane più nulla. Ma io ne voglio ancora! Dicono che una volta che mangi dei marshmallow colti dal marscampo non smetti di grattarti fino a quando non esplodi. Stai calmino, Armand, non ci sono marshmallow qui. Oh, guarda che ora si è fatta! Devo lavare il gatto, cibare i capelli e mettere sotto aceto le unghie. Buonanotte a tutti! Ah! Ehi, allora non sono l'unico a mettere sotto aceto le unghie dei piedi? Non mi fido, sarà meglio tenere lui Tokyo, ok? È una buona idea. Buonanotte, campeggiatori, non fate troppo tardi. No, tranquillo, stiamo già andando a letto. Stiamo andando nel bosco a cercare il marscampo, ragione? Se è vero che mi chiamo McGee? Ma certo, sì che è vero. Allora, marscampo, stiamo arrivando! Ecco, però non sappiamo dove sia. Hai ragione, ma scommettiamo che il tuo naso lo sa. La mia testa dice di no, ma il mio stomaco dice marshmallow! State tranquilli, io sto bene. Ma che schifo! Credo che mi riposerò solo un secondo. Ma che no! Forse è meglio andare adesso. Gli orecchioni! Il morbillo! Il mio morbillo ha gli orecchioni! Ehi, adesso calmati, McGee! Le mie braccia! Che sta succedendo? Ragazzi, cosa? Le mie adorabili chiappe! Ci stiamo trasformando in marshmallow! Stai indietro! Rosebud, fai qualcosa che possa curare degli appiccicosi, collosi, come posso dire? Marshmallowsi sfoghi? Salve, campeggiatori! Marshmallow! Oh, mamma, ascoltatemi, qualunque cosa succeda, non dovete mai, e dico mai, non importa quanto vi prudano, non dovete mai, ripeto mai, sottoscrivo in nessunissimo caso, grattare quei gonfi, prudici, noti, irritanti, giganteschi, marshmallow di sfoghi! D'accordo, non c'è problema! Ve lo state cavando bene? Non grattatevi, non grattatevi! Visto, grattarsi genera altri cespugli! Che forte! E che schifo! Perché qui nessuno dà mai ascolto allo zombie? Noi dobbiamo curarli alla svelta prima che tu sai chi entra fetta tu sai cosa! È già qui! Andiamo! Dei marshmallow qui! Sono così belli, così deliziosi, così... No, no, no! Allora, vi
Sei pronti ancora? Sì! Di nuovo in pentolone! Macciatasi! Marshmallow? Quali marshmallow? Io non vedo nessun marshmallow! Questo dovrebbe impedirvi di grattarvi. E adesso, che cosa ne facciamo di tutti questi altri cespugli? Se Armand fate questo esercito di marshmallow, sarà un fero Armand Ketton per tutti noi! Va tutto bene, sono un Bigfoot adulto ormai. Non ho bisogno di mangiarli! Armand, vieni a mangiarci! Siamo buoni, siamo buoni, siamo buoni! No, non siete buoni! È tutto ok, è tutto ok! Oh, sta già meglio! Io voglio i marshmallow! Di questo passo ci metteremo secoli. Fatti venire un'idea per fare prima, Mr. Marshmallow. Lasciami pensare. Ascolta, Squirt, probabilmente leccandoli non risolvi. Oh, lo so, ma sono così buono! Dico sul serio, Squirt, adesso piantala, dai! Marshmallow? A quanto pare i Bottom Barbosi stanno facendo un falò in pieno giorno. Forse quello che gli serve è proprio una piccola lezione antincendio. Tenetevi pronti ad essere estinti! Aspetta, non senti un rumore come di qualcosa di bavoso, appiccicoso? No! Non guardatemi, sono ripugnante, sono un debole! Hai davvero mangiato tutti questi? E com'è possibile che non ti sia spuntato nessuno sfogo? Oh, non lo sapevi? I Bigfoot ne sono immuni! Immuni, eh? Non lo sapevo, ma non mi dire! Sei sicuro che questa sia una buona idea? Stai scherzando? Ti viene in mente un miglior tata marshmallow? No, forza Bigfoot! Questo falò è finito, Maggie inutile! Ecco il primo indizio! Riuscivo a sentire questi marshmallow da casa! Sarà meglio prenderne un po' come prova! Beh, dobbiamo riconoscerlo! I campeggiatori hanno fatto un ottimo lavoro! Marshmallow! Campeggiatori! Questa volta l'avete fatta grossa! Chi può sapere che cosa intendi? Ancora marshmallow! Ok, allontanatevi lentamente da Bigfoot! Siamo buoni! Campeggiatori non sono tessè! Fuoco? Dite pure addio ai vostri marshmallow perché... Che cosa vi è successo? Perché siete così gonfi? Lo scoprirai presto! Prude un sacco! Fatelo smettere! Inizia a correre! Ti prego non mangiarmi! Quale valore non intenzionale vuoi che abbia io? Bat Squat, sta giù! Bat Squat, il tuo braccio sta guarendo! Vuol dire che è la saliva di Armand, la cura giusta! Fantastico! Quindi se ci facciamo mangiare, guariamo! Gran bella notizia! No! Mangiatelo! Resisti, Bat Squat! Adesso molla l'Armand! McGee! Però me la immaginavo più pozzolente! Sei fortissimo, grande! Adesso state tutti indietro! Il nostro Bigfoot è in preda a una crisi di zuccheri! Buffet a base di campeggiatori è finito! Vendetto lo spade, adesso preparatevi ad essere sbavati e sguasciati! Il sogno di una vita! Trancavillo, piccolo Bigfoot, non mangiare quei ragazzi! Trancavillo, piccolo Bigfoot, o ti rinchiuderemo insieme ai pazzi! Oh, ma il solletico! È così disgustoso, ma la cura è sempre peggio dello sforzo! È il tuo turno, Bat Squat! Neanche per sogno! Non ti permettere di versare altra saliva di Bigfoot!
su di me. Dice tetto, niente marshmallow? Niente Armand senza cervello. Allora, come ti senti, Armand? Oh, sono così mortificato. Però voi altri facevate proprio venire l'acquolina in bocca. Non potevo resistere. Ad ogni modo, propongo un falò per festeggiare. Siete d'accordo? Sì! Ma questa volta cambiamo dolce. Che ne pensate delle caramelle gommose? Sì! Oh, caramelle gommose, caramelle gommose. No, caramelle gommose, no! Cara mamma, ora capisco perché mi hai detto di non litigare con Susie. Gioca veramente sporco. Ehi, Foxcott! Fai fare tutto il lavoro a Susie, per caso? Sì, magari! Sto tirando soltanto io in questa squadra! Che hai detto, scusa? Sono io quella con le ossioni di ottavo grado! Sì, ha ragione! Le tue mani sembrano soffice e lisce come il culetto di un bambino, Buzz! Chiappe! Che cosa vorresti dire con culetto? Il vincitore è il campione in carica, Camp Black Button! Sì! Sta tranquilla, Susie, il fango darà sollievo alle tue mani vescicose! Ehi, grazie per l'aiuto, Butt Splash! Jordan Butt Squat! Sono sicura che l'hai fatta apposta! Rilassati, tanto i fanghi vai a farli ogni settimana! Sta a guardare, Gretch! Ehi, Susie, questo cattivone dovrebbe scusarsi, non credi? Già! Pretendo delle scuse subito! Non dirmi che permetti a mia sorella di parlarti in quel modo! Niente affatto! Le scuse sono soltanto per i perdenti! Sbaglio, ti ho appena mancato di rispetto! Sì, Mickey, ha ragione! Io e la mia perfetta pedicure non faremo più ritorno a Camp Sunny Smiles fino a quando non ti sarai scusato! Così, vai, Susie! D'ora in avanti resterò proprio qui a Camp Lake Bottom e... non provare a farmi cambiare idea! Sì, diglielo! Toglietevi di mezzo! Ottimo lavoro, Maggie! Buzzcott, non essere così duro! Lei è la tua migliore amica! Dille che ti dispiace! Scordatelo, te la puoi anche tenere! Dopotutto tua sorella, no? Ben fatto! Ora saremo bloccati qui con Susie, Miss Butt, infastidita in eterno! Tranquilla! Una sola occhiata alla nostra stanza orripilante e chiamerà subito un taxi per Sunny Smiles! Per una volta il tuo sudiciume ci sarà utile! Questo vuol dire che posso anche non farmi più la doccia? Di sicuro se ne sarà già andata! Sembra che sia esplosa una Susie Bomba qui dentro! C'è sempre posto per un campeggiatore in più! Ops! A volte mi cascano le braccia! Ecco il nuovo menù! Caviale d'allevamento all'aperto, uva sbucciata e tè con latte di soia! E ora, mettiti al lavoro! Quarta che mia è alta cucina! Mi sento un po' nervoso! Ehi, faccia pelosa! Sputati le piega subito! Non posso resistere a un'emergenza di styling! È il tuo turno, fratellino! Risolvi la faccenda! Susie, tu non vuoi restare a Camp Lake Bottom? C'è puzza di piedi, il cibo striscia fuori dal piatto! E non dirlo in giro, ma il bagno è un buco in un capanno! Non ti devi preoccupare, fratellino! Porterò grandi cambiamenti in questo posto! Ok, siamo sopravvissuti a pollastri mannari, biancheria intima sporca e a insuzzi scoiattoli famelici! Ma questa è mia sorella, perciò... avete qualche idea? Oh, se vuoi saperlo io ne ho un sacco! Ma ci piano, è pur sempre mia sorella! Togli il tuo disgustoso cuscino dal mio letto, Maggie! Fermo, troveremo una soluzione domattina! E sarà meglio che non parliate nel sonno! Se lo farete, vi ficcherò un calzino in bocca! Oh, che incubo terribile! Ehi, dov'è finito il ferro per i boccoli? Muoviti, non fammi perdere altro tempo! Oh, ma sei ancora qui! Trovala e basta! Cosa sono? Il cesto della biancheria sporca! Ehi, ho trovato il tuo ferro per i boccoli! Scusa, Maggie, ma lì dove eri? Facevi un po' d'ombra! Cosa? Dammi qua! Fate largo, campeggiatori! Che cosa ho fatto? Susie, ho deciso di concederti il perdono! Ok, fantastico! Salta su, torniamo a Sunny Smiles! Non ho idea di come si sintonizzino i canali sulla TV! Oh, quindi questo era un no! Perché continui a trattarmi in questo modo? Ci sono due Susie? Ora devo sdraiarmi un attimo! Sta succedendo qualcosa di strano qui! Sia un po' ovunque. Già, ovunque tranne che a Sunny Smiles. Hai trovato il mio ferro per i boccoli? Allora? Cosa? Guarda che te l'ho già dato prima.
allora è davvero ovunque! Fuori tutte queste ragazze, ma non appena io e le mie nuove me stesse migliori amiche finiremo le decorazioni, Nick Bottom sarà fantastico! Dove? Come? E poi perché? Questo non lo so, ma di sicuro dobbiamo scoprire il luogo da cui provengono. Pensate che quelle impronte nel fango portino da qualche parte? Lo scopriremo presto. Non è una normale pozzanghera! Ma non mi dire! Non mangerò mai più torte di fango! Perché io non rimasta a letto stamattina? Guardate! La bandiera! Devo mettere fine a questa storia adesso! Susie! Quando è troppo, devi andartene dal nostro campo e subito! Questo è il nostro campo! Forse dovresti... Lasciatelo passare, ragazze! Susie, questo è il nostro campeggio! Sparisci! Non è più il vostro sudicio Camp Lake Bottom! Adesso è il mio perfetto e carino Camp Susie! E voi non siete sulla lista degli ospiti, quindi sloggiate! Non riuscirai mai a cacciarci da Camp Lake Bottom! È il momento della crociera omaggio con i complimenti del Camp Susie! Ah, il maggiordomo peloso, resta! Non lasciarmi, McKee! Non hai ancora visto di che cosa siamo capaci! Io ho combattuto contro molti mostri, ma nessuno tanto cattivo quanto Susie! Dobbiamo salvare Armand e riprenderci Camp Lake Bottom! Sì, ma come facciamo a sconfiggere Miss Confetto e il suo esercito di vipere stramboidi? Se non possiamo battere Susie, allora noi saremo Susie! Non posso essere un cowboy, vi prego! Questa cosa è molto inquietante, sotto ogni aspetto. Mi hai convinto, Maggie, questo vestito è decisamente meglio di quello da cowboy. Stiamo arrivando, Armand! Oh, non avrei mai pensato che mi sarei potuto stancare di tagliare i capelli. No, mi dispiace, sono prenotato per Susie per il resto della giornata. Armand, guarda, sono io, Maggie. Siamo venuti a portarti via. Ciao, ciao, amichetto. Tieni, mettiti questi. Becky! Sei venuta a salvarmi. La schiena si rompe. Perfetto, via libera. Seguitemi. È l'ora dell'annuncio, aspiranti me. Avete sentito? Muovetevi. Siate naturali, ragazzi. Ascoltate, ho sudato 7 camicie all'ultima moda per trasformare questa brutta discarica schifosa in una spa che potesse meritare il nome di Camp Susie, ma sarà un arduo compito riuscire nell'impresa. Allora perché non torni subito a Sunny Smiles? No, finché Basma non verrà a chiedermi scusa! Aspettate un attimo. Da quando in qua le mie aspiranti me proferiscono parola? Lo sapevo che dovevamo vestirci da cowboy! Scappate! Prendeteli, Susie! Ok, andiamocene da qui. Un attimo, dov'è Sawyer? Quassù! Avevo capito che dovessimo nascondersi su un albero. Avete ragione, sono meglio i cespugli. Dobbiamo trovare Basquiat e convincerla a scusarsi con lei. Non ce la faremo mai, si trova dall'altra parte del... lago? Susie, io non lascerò questo luogo finché non tornerai a Camp Sunny Smiles. Mi spiace, ne sono, Susie. Ma allora sì! Susie, guarda un po' chi c'è qui! Basquiat! No, oh, ciao Basquiat, sei venuto a scusarti per caso? Non credo proprio! Bene, allora vattene dal mio campo! Wow, wow, wow! State calmi, ragazzi! Questa storia si è spinta troppo oltre! Voi due siete migliori amici! I migliori amici non ti fanno cadere a terra con la faccia nel fango! Oh, di certo non voltano le spalle al proprio campo! Ok, capito, ma i migliori amici perdonano e dimenticano, giusto? Io non dimenticherò finché non mi supplicherà di perdonarlo! Continua pure a non dimenticare, perché tanto io non ti supplicherò mai e poi mai! Ok, ok, è stata tutta colpa mia! Ho
lottato a Batsquat del Ramollito perché potessimo vincere facile. Non credevo che saresti caduta con la faccia nel fango. O che avresti lasciato Sunny Smiles per venire a Camp Lake Bottom. Quello che sto cercando di dire è che... mi dispiace. E va bene, scuse accettate. Andiamo, ragazze, e torniamo a casa! Eccole lì, sono tutte tue, Batsquat! Cosa? No, aspetta! È stata tutta colpa mia! Non dimentichi! Finalmente possiamo toglierci questi stupidi vestiti! Dimmi che le mutande le ha! Non farmi guardare! Cara mamma, gli scherzi sono come il passato di spinaci. Sono più facili da fare che da mandar giù. Il re dello scherzo colpisce ancora! Chissà che cosa c'è per dessert. Fregata! Questo darà una bella scossa a tutti quanti. Ragazzi, volevo scusarmi per aver fatto il monello. Pace? Certo. Strano. Che cosa è strano? Quella mano, amico! Scusi, accettate, tranquillo. Ma perché non funziona? C'è posto per te! Un pacco per il re dello scherzo! Bene, per fortuna qualcuno ha ancora rispetto per sua maestà. Goditi la torta, re Puzzone, il tuo amico Batsquat. Un suddito ribelle, cavoli. Aspetta, aspetta, c'è dell'altro. La torta è buonissima con... il gelato! Ma lo sanno di che stanno ridendo? Io sono il re dello scherzo, o almeno lo ero. Rivoglio indietro il mio potere dello scherzo! Non mangerò mai più funghi. Anche scherzetto. Tiriamo. Lascia che mi presenti, messere. Sono anche scherzetto, il folletto degli scherzi al tuo servizio. Il folletto degli scherzi. Forte! Oh, ho sentito che hai perso il potere dello scherzo. Sì, farei qualunque cosa per riaverlo, ripeto, qualunque. Hai forse detto qualunque? Due volte. Allora sei nel posto giusto. Davvero? Ops, prima devi liberarmi. Leggi un po' questo. Aspetta, prima voglio sapere perché sei intrappolato lì. È una lunga storia, troppo lunga. Ok. Ma devi promettere che mi aiuterai a riavere il mio potere. Ma certo, lo prometto. Allora, Enki scherzetto, puzza puzzetto, riempi di scherzi il nostro campetto. Evviva! Ritroverai il tuo potere! Fantastico! Al lavoro! Lezione numero uno, un vecchio classico, la boccata d'aria fresca. Chi è? Wow! Oh, e vai! Il re dello scherzo è tornato! Niente male, ma si può fare di meglio, sta a vedere. Non ti sembra un po' troppo? Ehi, è solo uno scherzo! Non vuoi essere il più grande burlone che Lake Bottom abbia mai visto? Batti il 5! Avanti, non farti pregare! Aiuto! Qualcuno mi darebbe una mano! Lezione numero 2. Lo spuntino nel faccino. Funziona sempre. Oh, un barattolo di noccioline! Chi lo trova lo tiene! Scherzetto! Scherzetto! Va bene! Me l'hai fatta! Ah, state indietro! Oh no! Serpenti veri! Non è bello questo! Non volevi essere il più grande? Sì! Già! Non è divertente, Maggie! Non è divertente, è super!
super divertente. Hai visto cosa ho fatto, batti il 5? La lezione numero 3 è degna di un vero re dello scherzo. Colpisci, ragazzo. Io passo. È stato fantastico. Hanky, vacci piano con gli scherzi, sono i miei amici. Oh, vuoi smettere? Non credo alle mie orecchie. Pensavo volessi essere il re dello scherzo. Non voglio essere il re se devo fare scherzi di questo tipo. Quindi fai i bagagli e vattene, mezza calzetta. Sei licenziato. Pensi di poterti sbarazzare di me così facilmente? Ragazzi, mi dispiace tanto. Ne abbiamo abbastanza, i tuoi scherzi erano divertenti, ma adesso sono cattivi. No, aspetta, posso spiegare? Beh, vedi, stavo camminando e insomma, ecco... Gretch, attenta! Uno squalo! Siamo stufi di essere i tuoi bersagli! No! Batti il 5! Liberala subito! Vergognati, McGee! Vergogna, vergogna, vergogna! Ma non sono stato io, è stato quello lì! Cosa? Molto divertente, sarai fiero di te stesso, vero, McGee? È stato il folletto degli scherzi, l'ho liberato da un albero! Ah! Fermate quello squalo! Quanto mi piace questo posto, non riesco a staccarmi! Scherzetto! Che cosa ho fatto? Voi campeggiatori siete più divertenti di un carico di bombe puzzolenti! Andiamo! L'atmosfera si è fatta pesante! Io vado, ciao! Lo devo affrontare, è l'unica cosa che posso fare per proteggerli e andarmene. Non tornerò finché non avrò trovato quel folletto e messo fine ai suoi scherzi. Credetemi, ragazzi, non sono io a fare queste cose, ma risolverò tutto, lo prometto. Certo. Vieni fuori di lì, Hanky. Devo andarmene da Camp Lake Bottom per colpa tua. Ma davvero? Quanto sei divertente! Stai a guardare! Ti farò ritornare nell'albero da cui sei venuto! Hanky scherzetto puzza puzzetto! Sta a sentire, ragazzino! Non ho aspettato migliaia di anni in una squallida prigione per fare da spalla alla brutta copia del re dello scherzo! La filastrocca serve a liberarmi! Per farmi tornare dentro devi farmi uno scherzo! Molto bene! Allora ti sfido a una gara di scherzi! Se vinco, ritorni là dentro! Ma se invece vinco io... Credo di aver capito. Accetto. Ah, non mi batterai mai. Conosco tutti gli scherzi del tuo repertorio. Altro che re, sei solo un principiante senza futuro. Oh, ma davvero? Va bene. Ma allora che ne dici di questo? Cosa? Preparati a mangiare serpenti in scatola. Incredibilmente penoso. E che ne pensi di questo? Brigato! Lo so che sei qui vicino, ti sento. Aio! Ragazzi, mi avete creduto? Abbiamo capito che non avresti mai potuto fare scherzi simili. Doveva esserci per forza un folletto. Oh? Farò diventare Camp Lake Bottom il regno del folletto degli scherzi! No, caspita. Beh, io non sono d'accordo. Vediamo se cambi idea! Non vi ho ancora servito la frutta! Che peccato rompere una così bella amicizia! Forse posso battere il folletto degli scherzi facendo esattamente quello che lui si aspetta! Gli scherzi più prevedibili! Venite fuori da bravi, su! Scherzetto vi troverà prima o poi! Ci arrendiamo! Ci arrendiamo! Il re dello scherzo ha vinto! Pace? Aspetta un attimo! Credevi davvero che sarei cascato nella stretta di mano con Scossa? Mettici un po' più di impegno, ragazzino! Ehi, scherzetto, beccati questo! Altrimenti c'è anche questo! È troppo!
magico! Ehi, ciao! Tiratina di mutande! Non è divertente! Oh no, è super divertente! La pagherai cara, McGee! Chiamami pure il re dello scherzo! No! Ops! Oh! Ti ringrazio, McGee! Il re dello scherzo è tornato! Hai ragione, ma un re non è nessuno senza i suoi fedeli sudditi! L'hai detto, batte 5! Su, non farti pregare! Cara mamma, oggi ho imparato una cosa molto importante sul mio cervello. Voglio tenermelo. Ehi, guardate qua, ho fatto un cappello di lucertola per la mamma. Non importa. Ecco un'altra bella presina per mia madre. Per la mia invece ho fatto questa. Non preoccuparti, amico, poi ne faccio una anche per te. Le vostre mamme sono fortunate ad avere figli come voi. Oh, a proposito, Sawyer, puoi spedire questa cartolina a mia madre? Certo. Ehi, che cosa succede, amico zombie? Oh, qualcosa nell'occhio. Non smettete di voler bene la mamma! Oh, adesso la mia bella presina è diventata un portamoccio! Pronto? Ti ho chiamata perché volevo farti un saluto! Cosa? No, non ho cambiato idea e non torno a casa, è chiaro! Che cosa succede a Sawyer? Non vi preoccupate, che questioni di famiglia! Mai entrare nelle che questioni di famiglia altrui! Sì, pronto? Oh, mi dispiace, al momento è occupato. Davvero? Ottima idea! Certo, ha una penna? Dobbiamo aiutare Sawyer a risolvere una questione di famiglia. Che cos'è? Giovanotti! Wow! Non posso credere che lei sia già qui! Sawyer sarà molto sorpreso che sua madre sia... Uno zombie! Ah, ma quanto sei intelligente! Sarà per il tuo grosso, succoso cervello! Mamma zombie! Ah! Ah! Dov'è l'incendio? Si può sapere che ci fai qui? Il mio bambino! Io non capisco come hai fatto a trovarmi. Volevo solo essere d'aiuto. Non c'è di che. Allora, grazie per avermi rovinato la vita dopo la morte, McFiccanaso. Presentami ai tuoi simpatici rosbi, ragazzi. Mamma, loro sono i campeggiatori e non sono commestibili. Ragazzi, lei è la mia mamma. Salve. Salve. Il piacere è mio. Molto bene, andiamo a disfare i bagagli. Qualcuno non ha pensato che spesso madre e figlio si somigliano, non è vero? Chi avrebbe mai pensato che uno zombie avesse una mamma zombie? Ho combinato un pasticcio, Sawyer, pensavo ti mancasse tua madre. Mi manca, davvero. Il problema è che lei mi tratta sempre come se fossi un bambino. Inoltre è particolarmente fissata con i cervelli! Non la vedo da quando ho rinunciato ai cervelli per venire a Camp Lake Bottom. Ricordate, tenete le armi a portata di mano e gli occhi aperti. Non potete sapere quando è l'ora di una spartina! Sono idoneo, ragazzi! Grande! Adesso come ci regoliamo con mamma zombie che gironzola in preda a pericolosi attacchi di fame notturna? Noi le faremo capire che lo snack bar è chiuso! Rimarrò io di guardia! Nessuno sfugge a McGee, occhio di lince! Huh? Ah! Indietro, bestia non morta! Cioè, signora bestia non morta! Lo lasci andare subito! È ora di far colazione! Mamma, dove sei? Arrivo, mio tesoro! Wow, è proprio una signora gentile! A me piace, tranne quando vuole il mio cervello.
Sembra che qualcuno abbia messo naso in questione di famiglia altrui, Mackie. Mamma, te lo ripeto, ti proibisco di mangiare il loro cervello. Oh, non essere arrabbiato, ho fatto i tuoi biscotti preferiti. Cervelli al pan di zenzero. Cervelli al pan di zenzero? Beh, in fondo uno non può far male. Oh, ma quanto è bello il mio tesoro! Chi è il piccolo zombie della mamma? Sono io. Io ho fatto in cucina ad affilare coltelli. Urlate se avete bisogno di me. Forte, ho lo stesso vestito da marinaretto. Voglio solo dare una sbirciatina. Questa cosa è inquietante sotto ogni punto di vista. Non ti va di tornare a casa con mammina? Forse, mammina cara. Non hai mai voglia di mangiare un buon cervello? Qualche volta sì. Qualche volta no, Sawyer, non la devi ascoltare. Ma lei è la mia mammina. Io voglio solamente che tu sia felice e che mangi cervelli. È così orrendo. Giù le mani dal suo cervello. Vuoi forse offrirle uno snack? Non c'era altro. Molla, io non ti lascio. Non litigate, non ce la faccio, ne uscirò distrutto. Il cattivone ti ha fatto soffrire, vero? Va tutto bene. La mamma adesso ti racconta una favola della buona morte. Sì, una favola! C'era una volta, tanto tempo fa, un bravo piccolo zombie che amava tanto la sua mammina. Mangiava sempre i cervelli! E cresceva forte. Cervelli! Così, tesoro mio, fai un dolce e cattivo riposino. Penso che sia il caso di uscire da qui. No, Sawyer ha bisogno di noi. No, lui ha bisogno della sua mamma. Adesso il mio dolce piccolo bambino non morto torna a casa per diventare quello che deve essere. Uno zombie! Che riposino veloce! Cervelli! Cervelli! Così orgogliosa del mio zombuccio. Ora andiamo a prendere qualche cervello. Oh, è stata lunga, ma sono arrivato. Oh! Armand, Sawyer e sua madre ti stanno inseguendo. È una mamma zombo, Calisse. E cos'è che è? Vogliono mangiarci il cervello, Squirt. Oh. Andate alla messa, vi proteggerò io. Parola tortine. Cervelli! Ah! Esatto, un attimo. Cervelli! Cervelli! Rosbud, ti prego, muoviti! Sapete, è un manicomio là fuori! Armand! Come hai fatto a entrare? Dalla porta di servizio. Per fortuna era aperta, altrimenti sarei rimasto chiuso fuori con quegli orribili zombie. Vabbè! Cervelli! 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 Campeggiatori, state in alto! Zombie non possono saltare! Cervelli! Preso. Adesso fai vedere alla mamma quanto le vuoi bene. Mangia il suo cervello! Sawyer, ti prego! La mia cartolina! Sawyer, per favore, ascolta. Cara mamma, mi piace Camp Lake Bottom, soprattutto il mio istruttore Sawyer. No! Non lo devi ascoltare! È lui che si occupa di noi a Lake Bottom e ci fa sempre ridere, ridere, ridere. Ti voglio bene. P.S. Lui non mangia i cervelli. Proprio a nessuno. Tu hai scritto a tua madre! Hai scritto di me! Sawyer, mangia il suo cervello o non avrai il dolce! Cervelli! Io non mangio cervelli! Hai capito, mamma? Oh.
Adesso te ne stai lì e mi ascolti. Passo le nottate in bianco sognando di mangiare il cervello dei ragazzi a cucchiaiate come fosse gelato. Certo, ma non lo faccio, perché essere l'istruttore di un campo estivo è il mio sogno e che Black Bottle è la mia casa adesso. E se non riesci ad accettarlo, vattene via! Oh! Questa è tutta colpa tua! Hai una cattiva influenza! No, mamma! La stessa è solamente mia! Questi piccoli cervelli non si mangiano! Ti prego, mammina! Va bene, cucciolo! Che brava mamma! Tranne quando mangia i cervelli! No! Oh. Abbraccio di gruppo! Ok, va bene, come non detto! Cara mamma, ti ricordi di quando ho detto che non mi sarei mai separato dal mio orsetto preferito? Beh, addio, orso amico! Ti voglio bene per sempre. Ti voglio bene per sempre. Anch'io ti voglio bene, orso a chiocchio. Migliori amici per sempre, te lo prometto. Ehi, chi va là? Stai facendo una gitarella romantica in barca, Pazzo? Sì, credo che non ci sia niente di più divertente. Già, è deliziosamente divertente. Sì, certo. Voi vi riferite a questo distributore di pidocchi? Non ho idea di che cosa ci faccia qui. Secondo me è di qualche piagnucolone mammolone. E immagino che tu sia qui per insegnargli come si pesca. Io stavo giusto appunto per buttarlo. Ti voglio bene per sempre. Non lo so, Basquiat, sembra quasi che tu non possa fare a meno di lui. Avete visto? Nessun problema! Ti voglio bene per sempre! Hai veramente buttato via il tuo orsetto? Non pensavo che l'avresti fatto! Ma questo è l'orsetto di Basquiat! Ma dai, che schifo! Sembra quasi che sia stato vomitato, fulminato e poi messo nei rifiuti tossici! Orsa Chiocchio ti vuole bene fino alla fine! Io voglio bene a Orsa Chiocchio! Fino alla fine! Ti voglio bene! Ti voglio bene, mio piccolo e tenero orsetto! Oh, grazie! Mi metti in imbarazzo, Mickey! Migliori amici per sempre? Certo, mio piccolo amico, per sempre. Fino alla fine. E io ti prometto che niente al mondo potrà mai separarci. Ti sei innamorato del tuo zaino? Che cosa? Non sono affari vostri. Non si può avere un po' di intimità da queste parti, cavolo. Ma che cos'ha, McBurbero? Io che cosa ne so? Ah, ma non ha finito il suo panino! Ah, la natura in tutto il suo ripilante splendore! Guardate la misteriosa ottorana! È così dolce! Vuoi mangiare qualcosa? La stupefacente bocca di drago! La natura ci insegna che di fronte all'avversità bisogna sempre usare la testa! Bello! Bello! Anche il mio ciccino a braccino vuole qualcosa di dolce! Ti va bene un po' di miele? Maggie, sei fuori di testa? No, non toccare gli alveari e non usarli come cappello. State calmi. Mi salvo io. Grande, mi toccherà andare a prendere i cerotti. Chi vuole bene al suo sacchiocchio? Io. Va bene, adesso basta. Che cosa c'è in quello zaino? Ferma, non l'aprire. Ehi, ma questo è l'orsetto di Basquiat! Sembra che sia stato vomitato, fulminato e poi messo nei rifiuti tossici! Ti voglio bene! Orsa Chiocchio è mio adesso e penso che sia il più bello del mondo anche se puzza di vomito! Io, Orsa Chiocchio! Migliori amici siamo! Va bene, McGee, tu e quell'orso cominciate a farmi paura! Che cosa c'è sotto? Questo è il mio Orsa Chiocchio e io gli voglio tanto bene! Sembra che sia stato vomitato, fulminato e poi messo nei rifiuti tossici! Forte. Orsa Chiocchio ti vuole bene! E io voglio bene a te, Orsa Chiocchio! Andremo a fare lunghe passeggiate e mangeremo la tortelletta! Ehi, ridammelo subito! Come sta il mio piccolo Orsa Chiocchio? Pugni, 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 adorabile! Giù le mani dal mio Orsa Chiocchio! Orsa Chiocchio mi ama, me l'ha detto lui! Sono gli occhi! Ragazzi, vi sta ipnotizzando! Quell'orsetto disgustoso sta
a casa con me! Questo è il suo cravattino! Che puzza! La prossima volta che passi la giornata in un sottomarino, ricorda di non mangiare fagioli! Orsacchiocchio mio! Mascottino sta arrivando! Ridimmelo, Orsacchiocchio! Dimmelo ancora! Migliori amici! Fino alla fine! Sì, noi due sempre insieme, Orsacchiocchio! Non più! Tu hai un appuntamento con il tritarifiuti, faccia di pelo! No, non credo proprio! Di nuovo noi due insieme, sono così felice! No, ti piacerebbe, vero? Non posso credere di dover essere più furba di un orsacchiotto. Chi? Qui sarai al sicuro! Sento puzza di trappola. E non dico tanto per dire. Figurati, croce sul cuore, potessi morire. Aspetta un attimo, tu sei già morto. Di pure addio al tuo orsetto. Che cosa? Presto, Sawyer, gli occhiali da sole! Ecco, adesso sono bello da morire. Ti voglio bene. Metti la palla di pelo. Sawyer, occupati tu di questa schifezza. Ehi, McGee, ti va un po' di cibo per capri ad asciugatura rapida? Una colazione equilibrata e antiipnotica. Che volete dimostrare voi due? Ridammi immediatamente il mio orsacchiocchio. Ripeti dopo di me. Non voglio bene a orsacchiocchio. Non voglio bene a orsacchiocchio. Il mio amore per lui è troppo forte. No, io gli voglio tanto bene. Voglio bene a orsacchiocchio. Io non gli voglio bene. Non voglio bene a orsacchiocchio. Ti puoi considerare di orsacchiocchiato. E ora liberiamoci di quest'orso. Grazie mille, mi ci voleva proprio. Tieni, McGee, sono abbastanza sicuro che gli zombie siano immuni all'effetto di orsetti ipnotici e ai loro raccapriccianti occhiacci. Ti voglio bene, ti voglio bene. Ti voglio bene anch'io, orsettino carino. Sawyer, no! Orsacchiocchio è mio adesso, non potete portarmelo via! Ecco perché mi sparazzerò di voi due, pad, sempre! Ti voglio bene, ti voglio bene. Sawyer, tu non vuoi farci del male? In fondo è solo un disgustoso orsetto. Orsacchiocchio non è disgustoso! Ciao, orsacchiocchio mio! Squirt, torna qui! Orsacchiocchio! Noi due sempre insieme, orsacchiocchio! Squirt, lascia quell'orsetto e lancialo verso di noi. Non ci penso nemmeno, orsacchiocchio è il mio migliore amico. Fate così perché siete gelosi. Me la sbrigo io, McGee. Tu non vuoi bene a orsacchiocchio. Ha ragione, sono io che gli voglio bene. Giuro, sturo lavandini. Lui vuole bene a me. Orsacchiocchio ti vuole bene. Ti voglio bene anch'io. Oh, ma per favore. Dammelo. È mio. Statemi lontani, ladri di orsetti. L'ho preso io, orsacchiocchio. L'ho preso io, orsacchiocchio. Ti vogliamo bene, orsacchiocchio. Il monte è pronto al botto. È l'unica possibilità. Ti voglio bene, ti voglio bene. Sassito. Ti vogliamo bene, orsacchiocchio. Dove sei finito, orsacchiocchio? Non so più dove cercarti. Ti voglio bene. Eccoti. Ti voglio bene. Tranquillo, orsacchiocchio. Pasquattino arriva. Ti vogliamo bene, orsacchiocchio. Lasciamo lontano, Gretch. Molto lontano. Adesso tu vorrai bene alla lava. Ti voglio bene. Ti voglio bene, orsacchiocchio. Sei un bellissimo orsetto, lo sai, vero? No, Gretch, ti prego. Orsacchiocchio, il tuo pasquattino è qui e ti vuole tanto bene. No, pasquatto, non parla, è diventato cattivo. Ti vogliamo bene. Ridammi il mio orsetto. Stai indietro, orsacchiocchio, è mio. Migliori amici per sempre. Migliori amici per sempre. È giunto il momento di fare il sacrificio supremo. Così adesso non vedo gli occhi cattivi di orsacchiocchio. Però tutti gli altri sensi sono più sviluppati. Ah, compreso l'olfatto. Dammi subito il mio orsacchiottino. Ti voglio bene. Eccoti qua. Sei Squirt, potrai riconoscere quell'odore ovunque.
Vi chiedo scusa, ragazzi, ma l'orsacchiotto deve fare un bel volo. Cosa? Queste sono? Sì, le batterie! Piano B! No! Sayonara, batterie! No! Ma abbiamo pranzato? Ho dei peli sulla lingua? Vieni, riprenditelo, Basquat! Ma che è successo? Sembra che sia stato vomitato, fulminato e poi messo nei rifiuti tossici. Fortuna che ne ho altri tre a casa. Bene, ecco fatto. L'ultimo che arriva a me è un orsetto cattivo! Fino alla fine! Cara mamma, oggi abbiamo imparato a guidare. Domani impareremo a frenare. Mangia la mia polvere radioattiva, Gretchen! Arrenditi, McGee! Sì, McGee scivola verso la vittoria! Ti prego, dimmi che questo è fango! Pinky ha avuto un piccolo problema, ma ora va tutto bene! E che fa quando ne ha uno grande? Ah, il meraviglioso profumo della vittoria! Toglietemi di mezzo, papanti! Oh, fantastico, c'è Basqua! L'hai spaventato! Pinky! Forte quell'auto! Ecco a voi la Basquat bombardatrice di spiagge! Guardate e sbavate pure! Eccellente struttura in titanio, doppio turborazzo, pneumatici autogonfianti, 7 portabevande! E un lanciamissili a scomparsa! La bombardatrice è la macchina più veloce del lago! Vi prego, ditemi che è fango! Bella, ma è niente in confronto alla mia fantasmagorica McGee super melmosa! Sì, certo! Tu non ce l'hai un'auto! Invece sì che ce l'abbiamo! E può battere la vostra bombardatrice in qualsiasi momento! Oh, davvero? Staremo a vedere, McGee Luso! Ci sta... Sì, dipingendo delle strisce fortissime. Già, sono così forti che ti stendono solamente a guardarle. Allora non voglio vederle. Ok, basta chiacchiere, ora passiamo ai fatti. Chi vince prende tutto. Come volete, se vinciamo noi prendiamo quella macchina. Se perdiamo, non succederà mai, voi avrete la nostra. Bene, ci vediamo alla gara, Maggie Inutile. Ha detto gara? Faremo i commentatori. Io prendo il microfono con quella dolce palla appiccicaticcia. Ricordati di portare la mia nuova super melmosa! Strisce che se le guardi ti stendono. Ma? Sarà meglio mettersi al lavoro. Se ti stendono, le guarderò da sdraiato! Lamprede ed ectoplasmi, appassionati di tutte le gare! E ora è il momento della gara sfregevole! Sarà entusiasmante! La Basquat bombardatrice! Contro la McGee Super Melmosa! Non è niente! Questa non c'entra con la Super Melmosa, è soltanto una gomma che rotola! Wow! Quella sarebbe una macchina da corsa! Mi sembra più un bidone su quattro ruote! Ah sì? Quando ci farà vincere la gara vedremo cosa avrai da dire! La Super Melmosa ha uno stile aerodinamico? Una marmitta a emissione zero? È un motore antigelo! Io non ci sto più, non gareggio per quella massa di spazzatura! Già, è una super perdita di tempo! Ma davvero? Volete alzare la posta in gioco? Certo! Se vincerete voi la gara, vi daremo la bombardatrice! Ma dal momento che saremo noi a vincerla, voi ci darete Lake Bottom! D'accordo! Che cosa abbiamo fatto? Abbiamo scommesso Camp Lake Bottom! Oh, la posta in gioco è salita alle stelle e il palio in campeggio! E dovremo dire ciao ciao a Lake Bottom! Un po' di contegno, Armanda, siamo su Fanta Canale TV! Ragazzi, siete pronti? Fate rompere i motori! Lake Bottom diventerà il nostro fantastico parcheggio! Oppure una fantastica discarica, non c'è neanche bisogno di cambiamenti! Intanto vediamo se riuscirete a vincere! Al mio segnale, partenza, via! Andiamo, andiamo! Fallo per il bene di Camp Lake Bottom, li dobbiamo inseguire! La sopravvivenza di Lake Bottom è nelle mani della Super Melmosa! Siamo rovinati, non è vero? Più o meno. Sarà ancora più facile di quanto credessimo! E vai, funziona veramente! Non durerà a lungo! Sta attento! Perché? Ci vediamo più tardi, noi proseguiamo!
campeggiatori stanno trasformando questa storia in una vittoria. Andiamo forte, Sawyer. Ora spero che non finiscano nella latrina. Sarebbe un vero peccato. Ti prego, dimmi che stai preparando una frittata. Ti stavo per fare la stessa domanda. Ma siete sempre all'ultimo posto, mi pare! Oh, cavolo, avete bucato! È troppo presto per cantare vittoria, Batsquad! Bene, Airbag funziona. Quindi la Super Marmotta è perduta! E con lei il nostro campeggio! No, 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 no! No! In questa latrina c'è abbastanza gas da far volare un elefante! Ehi! Presto! Gonfiamo la ruota con la puzzonifea! Forte! Ah, è puzzolente! Sì! Dai una gonfiatina alle altre ruote mentre io rimetto in moto la bimba! D'accordo! La bombardatrice di spiaggia sarà nostra! E non perderemo Camp Lake Bottom! Sì! La Super Marmotta è tornata all'attacco! Quanto puzza questo gas di latrina! Perdonami, sono stato io! Sono un po' nervoso! Goditi l'ultimo giro con la nostra bombardatrice di spiagge! Io ci farò ancora un sacco di giri e fra poco li farò nel mio parcheggio Lake Bottom! McGee! Il burrone! Lì davanti! Credo di aver rotto il pedale del freno! Oh no! Stiamo cadendo anche noi! Accidenti! Che cosa facciamo? Non ti preoccupare, sono preparato! Sono impressionata! No, non è vero! Bene, amici! La situazione sta precipitando per la squadra di Lake Bottom! Scusa, puoi ripetere? Oh, dimmi che era la mongolfiera! Era la mongolfiera! Non ti libererai di me tanto facilmente, Suzy! Io invece credo di sì! Tua sorella gioca con le bolle di sapone! Ah! Ah! Sono delle bolle molto pericolose! Ah! Ah! Bella trovata, Suzy! Ah! Secondo me ora dovreste dividervi! Finita, Batsquad! Sembra che McGee e Gretchen alla fine abbiano conquistato una sonora sconfitta! Addio, Camp Lake Bottom! Dovresti farti vedere da uno specialista! Quei due hanno ragione, McGee! Perderemo il campeggio! Perfetto! Andiamo, andiamo! Sì! Salta su, Gretchen! Forte! Siamo ancora in gara! Per la miseria di una miseriaccia misera! Miseramente inseguono quei miserabili! Finiremo in miseria! Scusami, lo puoi dire un'altra volta? Francamente, non ci riusciremo! Ehi, Batsquad! Hai visto le nostre nuove ruote? Ciao, perdenti! Ci vediamo al traguardo! Non lasciare che quelle macchine ti spaventino, Pinky! Qui sei al sicuro! Oh, per favore! Ehi, Squirt, ti dispiace se prendo in prestito il tuo animaletto? No! Pinky! Abbiamo un rullo, distruggi tutto! Sì! È bello il panorama dall'ultimo posto, Suzy! Ah, McGee, vai più veloce che puoi! Lasciamo indietro quell'imbroglione di Batsquad e avviamoci al traguardo! Non sopporto l'idea di vedere il campeggio steso! Comunque, questo è un bel modo di far televisione! Penso che la prossima volta sceglierò un'altra professione immaginaria! Quella palla impazzita si dirige verso Lake Bottom! Prendi tu i comandi e vinci per tutti noi! Agli ordini! Io cerco un passaggio! Su, coraggio, Pinky, rotoliamo giù! Anche se Maggie inutile riesce a salvare Lake Bottom, non riuscirà mai a vincere la gara! Satisfy, spacca! Mai visto niente di simile, telespettatori! La squadra di Lake Bottom vincerà la gara e salverà il campeggio! La mia risposta è... Facciamoci anche un bel salto! Camp Lake Bottom ora è mio! Ormai è finita!
dolce sapore della vittoria! Cosa? E la squadra di Lake Bottom vince per il muso di un armadillo! Sì! Bel gioco di squadra, Pinky! Pinky! Bravo, sei stato tanto coraggioso! Il mio armadillo! Io odio perdere contro di lui! No, ma come? Ti riesce così bene? Le chiavi, battuto! Sei diventato il fiero proprietario di una super turbo frittella! Forte! Cara mamma, le carote di sicuro fanno bene. Infatti non sarei sopravvissuto senza. Andiamo, McGee! Che cosa stai aspettando? Tenetevi pronti, sto arrivando! 3, 2, 1, via! Questa è una cosa fantastica! Ne volete una più fantastica? Io sì! Allora guardate qua! Wow, non male, non male! I miei complimenti, ma guardate questo! State andando benissimo! Oh, vorrei poter dire lo stesso del mio intestino! Aio! Per mille puzzette di zombie, Sawyer, che cosa hai mangiato? Scusate, ho iniziato una dieta vegetariana e le mie viscere stanno marcendo! Ehi, Bottom Barbosi! Scommetto che vorresti avere dei jetpack come questi! Tu dici, noi abbiamo qualcosa di più forte! Puzzette di zombie alle carote marce! Oh sì, vorremmo proprio averli, Batcuzzone! No! Dei coniglietti a testa in giù, che carini! A cosa serve un jetpack? Preferisco usare questo. 3, 2, 1, via! Bat Squad! Ti ho preso! Bella presa! Bei capelli! Bel mantello! Bel modo di andarsene! Puoi mettermi giù quando ti pare. Salve, signore! È così forte! Ed è anche luccicante! Ehi, bascaccola! Che cos'è quel mantello? Oh, sarà uno di quei soliti noiosi mantelli che ti fanno scomparire! Ora tocca a te! Che cosa vuoi che sia? L'ho già fatto un milione di volte! Sì! Ce l'ho fatta! Hai visto che bravo? Vediamo se sai fare di meglio! Fortunato. Fai sul serio? Ok, l'hai voluto tu. Quei bei capelli non ti saranno di alcun aiuto. Ok, questo sì che è stato forte. Semplicemente spettacolare! Che cosa? Mica ci cascherai, vero Squirt? Oh wow! Ma per favore! Qui, bello! Ecco, visto? Wow! Pessima idea! Ciao! Non so che cosa ti sia successo, Batsquat, ma sai che non sei per niente male. È merito dei capelli! Sarei onorato se tu mangiassi la mia merenda, amico mio! Garote! Ah! Bella mossa, sei proprio idiota! Au. Ha ragione, Squirt. Sarei onorato se tu mangiassi la mia merenda. Lasciami! Ho detto lasciami, stupido sacco di piume! Batsquat non è un tipo forte! È Batsquat! McGee! McGee!
cosa stato facendo? Non so cosa sia successo a Batsquat. È una specie di maestro Kung Fu, di Nii, signore della foresta, super sportivo. E gli dovresti vedere i capelli. Sto cercando un gel della saliva di lucertola per rendere i miei capelli più... fashion. Aspetta, Mickey. Per caso Batsquat ha grandi denti da coniglio? Uh-huh. E gli occhi rossi un po' di fuori? Sì. Sì, infatti. Se ho capito bene, i suoi capelli sono splendidi. Gretchen e Susie hanno detto così. Vuol dire che è stato morso da coniglio pipistrello e che è diventato un orrento campiro. Lo sapevo che poteva essere più in gamba di me soltanto con un aiuto soprannaturale. Ah, aspetta, è diventato un cosa? Un campiro. Quanto ero bambina, nostro villaggio venne invaso da questi malvagi conigli. Io fui unica a sopravvivere. Ah! Sulla cosa a monto che può guarire campiro sono le carote. Carote? Sì, carote, esatto. Penso di avere qualche carota in orto, torno subito. Ah! Oh no! Rosebud, dove sei finita? Ok, Rosebud, ora devo andare a sistemare il peccato! Io ho finito tutte carote. Sai come si dice in questi casi? Se non li puoi sconfiggere, alleatici. Armando, aiuta! Grazie al cielo, Batsquat e Rosebud sono diventati campiri. Oh, lo so. Non è una cosa forte. No, non lo è. No, non è forte per niente. Puoi correre se vuoi, ma non puoi volare. Avete organizzato una festa in onore del conte Batscula? Sì. Che tempismo, rischiavi di perderla. Dammi qua. Ehi, la mia ultima carota. Ragazzi, Batsquat, Rosebud e Armanda si sono trasformati in campiri e questa carota è l'unica cosa che ci potrà salvare. Oh cavolo, sono qui. Vi apro subito. No. Fammi aprire la porta, Maggie. Apra io. Si può sapere che cos'hai, Mickey? Sì, esatto, Mickey. Cos'è che preoccupa te? Sto cercando di salvarvi la vita! Sorpresa! Ehi, qui c'è una festa! Non osare avvicinarti ai miei amici, Batscaccola! Fatti da parte, vogliamo fare uno spuntino! Tieni, mangia una carota, stupido campiro! Allora, chi è più forte adesso? Abbiamo saltato il pranzo! Levati di giorno! Devo chiedere a Batsquat di insegnarmi quella mossa fantastica! Oh sì che te la insegno, però prima dovrai diventare forte! Quanto sono forti ora! Tocca a me! Tocca a me! Non voglio andare via! Vuoi darti una calmata, Maggie? E dai, mollami! Voglio diventare una... un campino! Esatto, indovinato! Inutile scappare, Maggie, tanto non riuscirai a sfuggirci. Non bastano dei bei capelli e un mantello per farmi credere che tu sia forte, Basbruffone. Eh? Ci vediamo più tardi, Baschiappa. Hai osato spettinarmi. E adesso io spettinerò te. Ecco, perfetto. E ora come faccio a diventare un campino? Dentro, svelta! Ehi, chiedo scusa, ma non stavo aspettando ospiti! Oh. Fatemi uscire da questo posto puzzolente! Fate pure come vi pare, dovrete uscire prima o poi! Sawyer, ti prego, dimmi che ti sono rimaste delle carote e mi servono per guarire i campiri! Mi dispiace! Ups! Queste erano le ultime, le ho mangiate tutte! Adesso basta! Sarebbe fantastico restare tutto il giorno qui a parlare delle tue puzzette, ma qualcosa di meglio da fare io! Voglio diventare un campiro e tu non riuscirai a impedirmelo! Non farlo, Susie! Sto aspettando! Venite a prendermi! Finalmente! Che guaio! A quei conigli pipistrello non piacciono le mie puzzette! A chi piacciono? Puzzano come carote marce! Ehi! Adesso che mi ci fai pensare, io adoro le carote marce! Ok, adesso mi fai paura! È tutto finito, Maggie! La tua fortuna, il tuo splendore e anche le tue carote! Può darsi, Buffnob! Ma c'è ancora una cosa che mi è rimasta! Il mio fantastico zombie bazooka! Hanno usato il gas alle carote, stupidi campiri! Oh, andiamo! Non è giusto! Sono stato un campiro solo per 10 secondi! E questa puzza zombie abbandonerò mai più!
vi siete gasati abbastanza? Allora adesso beccatevi questo! E concludiamo con la scarica finale! Le stiamo esaurendo, McGee! Ci resta solo un ultimo colpo! Meglio per me! Coraggio, Sawyer, metticela tutta! Disgustoso! Oh no! I miei bei capelli! I miei denti! Il mio splendore! Questo è il dolce puzzo della tua banalità? Ciao, Baspuzzone! Tornerò per la mia tremenda vendetta! Lo ammetto, è stata una cosa fantastica! Ah, dai, non è niente per uno che è naturalmente forte! Intendevo il sedere di Sawyer! Le tue pozzette sono le migliori al mondo! È il potere delle verdure! Cara mamma, il tempo è stato un po' pazzerello qui al campo. Ho fatto anche una corsa con un pupazzo di neve. Che caldo! Sto sudando più di un Bigfoot con la tuta da sci! Tuffo bomba! Oh, ragazzi, non fatelo! È troppo tardi! Andiamo, dai, coraggio! Cosa state aspettando? L'acqua è bollente! Si può fare il bagno? E come facciamo a rinfrescarci? Voi pensate di avere caldo? Io qui dentro faccio la sauna! Sì, va bene! Così era peggio! Guardate qua, bottom sudati! Favolosi veicoli con aria condizionata, super accessoriati! Guardate e piangete! Guardate e piangete! Cervello friggerato! Susi, pensaci tu a addormentarli! Vuoi venire a fare un giro con me per rinfrescarti, fratellino? Davvero? Grazie, sorella! Ai! Ops! Ho sbagliato! Ecco! Scusami, stavolta non mi sbaglio! Ops! Colpa mia! No! Guarda che cosa hai fatto! Hai rotto la mia cupola! È che hai schiacciato il pulsante troppe volte! Lui non ha fatto... Volevo dire... ma bravo, Meg Imbranato! A più tardi, Bottom Barbosi! Ci rinfrescheremo lo stesso! Hai proprio ragione, Squirt. Hai mai pensato di fare un giro nell'era glaciale? Che cosa, un ghiacciaio? Ah, non se ne parla, è una cosa, capito, no? Pericolosissima! Pericolosamente forte! Sono felice che ci abbiate convinto a venire! Ah, pagherei $1,000,000 per avere un ghiacciaio sotto al letto! Tira fuori il borsellino, Gretch! Preparati alla glaciazione! Questo è un brutto segno! Che cavolo! Ehi, guardate! C'è qualcosa dentro a questo blocco di ghiaccio! Attenti, è Minotauro guerriero! Un Minotauro? Sembra più un Minitauro! Carino! Possiamo tenerlo! Oh, silenzio, insignificante essere mortale! Chi comanda la tua misera schiera di umani? Presto dovrete inchinarvi tutti di fronte a Itty Bitty Goosly incredibile! Incredibilmente adorabile, vorrei dire! Non dategli confidenza che Vello è tipo pericoloso! Rilassati, Rosebud, i bambini mi adorano! Perché, saltelli piccolino, devi fare la pipì? Beh, sì, in effetti dovrei. Prima però devo conquistare questa terra! Con l'aiuto della mia spada dallo smisurato potere, io, Itty Bitty Goosly... Scusami, cucciolotto, ma non puoi giocare con questa, è troppo appuntita! Ma come osi? Ridammela! Adorabile! Forza, hai iniziato a nevicare! Ehi, ho un'idea! Ti chiameremo Itty, cucciolotto! Oh, sì, e sarai il nostro tenerissimo cucciolo adorato! Lasciami stare, futura miserabile prigioniera! Oh, è arrivato il momento di giocare col mio nuovo amichetto! Il mio nuovo amichetto Itty! Presto, presto, ditemi dove è il vostro bagno! No!
bisogno di un abbraccio? Cattivo, i tic vest non si tocca! No! Quasi! Ecco fatto! Sigilla è pronto per tornare in pista! Oh! Io mi domando come sia possibile che mio fratello sia così ingrato! Insomma, me ne stavo lì! Gli volevo solo offrire una ventata rinfrescante di aria condizionata e invece... Eh? E ora lui all'inverno non vuole condividerlo con me! Non è giusto! Come hanno fatto quei perdenti ad avere l'inverno? Ehi! Aspetta! Secondo me, quell'essere non è dolce come sembra! Andiamo, Rosebud, cerca di essere un po' comprensiva. È solo un bambino. E così credono che io sia un bambino, non è vero? E va bene, mi comporterò come un bimbo. Ragazzi, secondo voi gli ti porta il pannolino perché o è molto arrabbiato oppure sta per... È troppo pericolosa per te! Tieni! Questo è un giocattolo di quando ero bambino! Ah! Oh, non l'hai rotto! Che ne dici se giochiamo con la palla? No! No! Dategli la spada! D'accordo, d'accordo. Adesso ti do la tua spada. Vieni, piccolo. Dai qua! Ma poi me la ridai. Ti pentirai di averlo fatto! Con l'aiuto della mia spada dallo smisurato potere, io, Itty Bitticus, vi conquisterò! Questo vuol dire fare i capricci! Hai visto? È felice adesso! D'accordo, Itty, basta giocare! Ridammi subito la spada! Preparatevi ad essere conquistati dal più potente minotauro della storia! Ehi, non è un bambino! Tu dici? Zitti, stupidissimi giganti! Non è più tempo di giocare! Ora inchinatevi di fronte all'imperatore Intimidicus! Quella lì sarà la mia armeria! Quella struttura puzzolente è la mia prigione! E la struttura malconcia? Il mio palazzo! Non riesco a crederci, il mio piccolo amico in realtà è un pessimo elemento. Io ho provato a tirare te in tutti i modi, ma tu no! Dammi la coperta, mamma, ho tanto freddo! Squirt sta andando in ibernazione! Lo fate in maniera di riscaldarvi o non sopravviverete! Tenete! Vi presto questa, ne avete più bisogno voi! Ti ringrazio, Armand, ma come possiamo usarla? La indossiamo un po' per uno? No, faremo di meglio, la condividiamo! Rosebud, puoi distrarlo per un po'? D'accordo! Ci penso io a tenere impegnato, piccolo mostro! Non c'è nessuno che osa sfidare il magnifico Itty Bitticus e i suoi muscoli portentosi! Oh. Ti sfido io! Ti farò mangiare nefe, piccolo sprufoncello! Se non sai fare di meglio, la mia vittoria è già assicurata! Un po' di fresco, che goduria! E adesso è il momento di dare inizio alla mia vendetta! Sigilla diventa Snowzilla! Io che pensavo che questa cosa puzzasse solo da fuori! A me piace, è lo stesso odore della mia palestra! Ma tu come farai a non congelarti, Armand? Con la ginnastica! Così riuscirò a mantenere la mia temperatura nella norma! Che bello! Ho sconfitto quella bestia senza peli! Spero che funzioni o saremo fritti, congelati e fritti! Andrà bene! Hai davanti a te il possente abominevole McGee! Finalmente! Un avversario magari un po' puzzolente, ma all'altezza di Itty Bitticus! Corri, Squirt! Preparati al grande congelamento! Ehi, schiappe di neve! Siamo tornati! Condividi l'inverno con quel bambino con le corna invece che con la tua sorellona! Io non sono un bambino! Stai benissimo così, Susie. Sono l'imperatore più forte del mondo e quel carretto da questo momento è mio! Nessuno può fare del male a mia sorella, soltanto io posso! Carica!
Tieniti pronto perché sto per farti a fettine! Sarà meglio che ti prepari tu al mio attacco! La nostra spada è diventata un ghiacciolo! Pensi che basti a sconfiggere il nanetto? Mi piacciono i ghiaccioli! Dobbiamo farci bastare quello che abbiamo! Coraggio, Squirt, salta! Prendi questo! Una palla di vetro con un minotauro, carina! Adesso possiamo giocare a nascondino! Magari dopo, Squirt. Prima scongeliamo Lake Bottom e i nostri amici. E anche Bud Squat. Grazie mille per il passaggio! Grazie per il freddo, fratellino! Oh no! Che cosa avete fatto al mio Snowzilla? L'abbiamo trasformato in un piccolo souvenir! Non c'è di che! Non è ancora finita, McGee! Un giorno avrò la mia vendetta! Cara mamma, giocare con i ferri di cavallo è divertente, ma bisogna prima toglierglieli. Adesso l'ultimo lancio prima dell'umiliazione finale, Baschiappa! Sarà più che sufficiente per schiacciarti, Maggie inutile! Spero che ti piaccia perdere, Maggie! Batsquat, Batsquat, vince, sì! Se non vince lui, vince Maggie! Ultimo round dei playoff di lancio del ferro di cavallo! Chi si meriterà una visita alla nostra baracca dei premi? Potrete scegliere quello che preferite, per esempio una dentiera! Oh, aiutatemi! Fuori dai piedi, perdente! Sta barando! Fatti gli affari tuoi, Yoga! Che lancio perfetto! McGee è il vincitore! Non ce l'avrei fatta senza di te, Baschiappa! Su, scegli quello che vuoi, ragazzo! No! E no! Wow! Mi prendo questo! Una testa di cavallo ammuffita e disgustosa persino per Lake Bottom. Qui dentro ci sono cose molto più disgustose di quella. Andiamocene, Susie. Non mi servono questi stupidi e insignificanti premi. A casa uno scatolone pieno di veri trofei. Sarà, ma nessuna di quelle è una testa di cavallo ammuffita. Tranquille, sto bene. Mi piace il tuo trofeo, Maggie, anche se è puzzolente. Non è puzzolente. A tavola! Il pranzo quest'oggi è una fera delizia! Ma oh no, che odore orribile! Oh. Dove sono finito? Questa non è la baracca! Devo nascondermi! Sa parlare! Il mio trofeo era fantastico, ma adesso è super fantaspettacolare! Sono un trofeo? Oh, certo! Ti ho scelto io, mi chiamo Mickey. Beh, sono molto lusingato, il mio nome è Flip Biscuit. Dopo essere rimasto appeso a un puro per anni, sarai di certo affamato. Cibo! Grazie, lo sono e come! Ecco spiegato il motivo di tutta questa fame! Che potrebbe anche spiegare tutta questa terribile puzza! Ragazzi che giocano con testa mozzata di cavallo, riempie mio cuore di gioia! Disgustoso, ma allo stesso tempo adorabile! Ehi, McGee! Da un'occhiata ai miei fantastici, stupendi e super costosi trofei! Banali, patetici e super inutili trofei! Quella testa di cavallo ammuffita è ripugnante, è disgustosa, è puzzolente e adesso sarà mia! Ti ho portato il tè della buonanotte! Grazie, Squirt! Proprio quello che ci voleva! Che però è finito tutto sul pavimento! Molto bene, è ora di andare a dormire! Buonanotte, Flibischi! Buonanotte a voi! Sei il miglior trofeo del mondo! Grazie per avermi scelto, Maggie. Lo sapevo che sarebbe successo! Maggie, svegliati! Sta arrivando! No, Rosbud, non ho mangiato il divano. È stato Squirt. Flibiscuit, dove te ne vai? Non lo so, ma in un posto lontano! Sentite, sono Ren e queste sarà Babbo Natale! Ormai è qui! Dobbiamo nasconderci, svelti! Ma di che parla? Di sicuro non di Babbo Natale! Sono stato tanto buono quest'anno! E lui? È il corpo dei Flibiscuit! È riuscito a trovarmi!
cercando me ed era ovvio che riuscissi a trovarmi. Sono condannato! Il tuo corpo è davvero in gamba! No, invece, non posso tornare da lui, McGee. Non sai la cosa terribile che mi costringerà a fare. Sta tranquillo, amico. Prima dovrà vedersela con noi. È di questo che ho paura. Se il mio corpo non riuscirà ad avere me, non si farà scrupoli a prendere un'altra testa. A me serve la mia, la uso per tante cose. E va bene, se è una testa che vuole, noi gliene daremo una. State tutti pronti, da adesso non si scherza più. Bene, Armand, azione! Sarà l'interpretazione migliore della mia vita. Come quando alle elementari ho fatto arbusto numero 3 nella rappresentazione dell'orribile storia della perfida salamandra di Sally. Brividi nella città degli arbusti secchi. Ne! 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 Eccolo che arriva! Monsieur, bonjour! Le do il benvenuto alla casa delle teste! Siamo lieti di presentarle i modelli primavera estate! La testa di zucca le sta d'incanto! Visto? Problema risolto! Capisco, l'arancione non sta bene a tutti! Ah, ma un bel secchio sì, ottimo gusto! Testa di gelatina, dal fascino incredibile! Che delizia! Credo ci sia cascato! Fatti sotto, coraccio, mezza pistecca! È tutto inutile, Maggie! Lascia che il mio corpo mi prenda! Da retta a testa e cavina! Buono, cavallino! No, oh no! Sta per succedere, non posso guardare! No, tranquilli, ragazzi, la testa mi si stacca sempre! Ah, la mia no, invece! Mantenete la calma, il mio corpo spiegherà ai vostri come fare! Lezione numero uno, state lontani dal lago! Visto, non hai altra scelta, McGee, devi rinunciare a me! Abbiamo un'altra possibilità! Forse hai ragione tu. Mi dispiace, Flibisky. Ok, cavallo, puoi riprenderti la tua testa. Peccato, ma ora è mia. Buona fortuna con la parte posteriore per denti da due salti. Tranquilla, piccolina, si sistemerà ogni casa. Che spavento! Riparta qui quelle teste! Non sai con chi hai a che fare, ti conviene riportarmi indietro! Taci, stupida testa! Ehi, Susy, ho quello strano e puzzolente trofeo di McGee! Ce n'hai messo di tempo? Oh, cavolo, mi rispieghi perché lo volevi? Ah, che odore, è proprio disgustoso! Tanti saluti, ciao! Ah! Oh, cavolo! Ah! Mi hai regalato un pony! Ah! Portalo via, non lo voglio, pony! Non ce l'ho più, la tua testa ammuffita e maleodorante! Senza offesa! Qui con l'orripilante zombie e la malsana palla di pelo. Ehi là! Potrei gentilmente passare in prima classe? Senti, principessa, neanch'io sono felice di trovarmi qui dentro con te. Togli orecchio da mia faccia! Troppo tardi, è riuscito a scapparci ancora. McGee! Le biscuit! Il mio corpo ha colpito ancora, lo dobbiamo subito fermare. Oh, sarà molto semplice perché si è dimenticato di una cosa. Due teste ragionano meglio di zero. Oh, cavallino! Non mi riuscirai a prendere! Possiamo parlarne davanti a una bella e succosa melarozza? Ehi, mezzo equino, perché non giochi a ferri di cavallo con me? Cavalluccio, da bravo, vieni qui! È tutta colpa mia! I tuoi amici stanno perdendo le loro teste! Sta tranquillo, Flibisky, te li salveremo e lo faremo insieme! Sbrigatevi lassù! Stai in avanti, McGee, e affonda i talloni come un cowboy! È peggio del toro meccanico alle giostre! Tieniti forte, McGee! Visto? È malvagio! Puoi fermarti un momento? Sto soltanto cercando di aiutarti! Sì, ecco, bravo! Senza testa uno diventa cattivo. Chiedi pure a Basqua. Non avrò più un corpo, ma le orecchie ce le ho ancora! Adesso sta calmo, non avere paura. Una testa ha bisogno del suo cavallo. Cioè, un cavallo ha bisogno della sua testa. Oh no! Mi sa che ci siamo! Mi sa che ci siamo! Io non credo che sia stata una buona idea! Probabilmente hai ragione, Gretch! Oh, ottimo lavoro, McGee! Hai usato la testa!
Sono due i casi. Uno può usarla oppure può perderla. Oh no! Non questo! Tutto, ma non questo! E chi? Che cosa hai combinato? Ecco, sono così ridicolo che non riesco a guardare. Il mio corpo vuole che balli il T-Tap, ma è un pessimo ballerino. Ed è per questo che non volevi tornare da lui? Ma dai! Secondo me è piuttosto bravo. Eh già, guarda tu stesso, sei grande. Cavoli, ma pensa un po'. Il mio corpo deve essersi esercitato in mia assenza. Ho ritmo. Ehi voi, qui stiamo aspettando. Rimetteteci insieme alla svelta. Finalmente andiamocene, un mal di testa terribile. Sai una cosa, Susie? Credo che da oggi vi vedremo in maniera diversa. Tieniti pure il tuo penoso e inutile trofeo, Maggie. Addio, lo io gestimi perdenti. Glielo diciamo? No, lasciamo che se ne accorgano da soli. Gran finale, Plebiscuit! Cara mamma, ho conosciuto un essere un tantino strano. Somigliava molto a me. È mia la palla! Non è più mia la palla! Povero Maggie! Atterraggio morbido! Guardate qui, un periscopio! Ah, un periscopio! Scommetto che è collegato a un... A un sottomarino! Forza, tutti a scavare! Non è possibile che funzioni ancora! Ci picchia, che posto! Non riesco a credere che siamo qui! E ora esploriamo i più profondi e oscuri angoli del lago! Vacci piano, Capitano Nemo! Quest'affare è resistente quanto la casetta di bastoncini di ghiacciolo che ha fatto Squirt! Nah, tranquilla, Gretch! Il piccoletto ce la farà! Hai una gomma da masticare? Ragazzi, ho trovato il manuale! Vediamo un po'! Francese, cinese, Klingon, pagurese... Il manuale? Andiamo, i veri uomini non leggono i manuali. Io sono un capitano nato, sai. Ad esempio, questo pulsante accende le luci. Vi ringrazio, grazie a tutti. Invece no, ok, allora è questo qui. No, non è nemmeno lui, proviamo. Che forte! Potenza! Ci siamo! Il mio addestramento sottomarino verrà messo alla prova! L'unico addestramento che hai fatto è stato in vasca da bagno! Non ci faremo trascinare da questo vortice! Coraggio, amico mio, dai! Mostraci quello che sai fare! Avete visto? Ve l'avevo detto di non preoccuparvi! Tenetevi forte, ragazzi! Sarà un viaggio movimentato! Diventando bravo? Sarà meglio che ci porti via di qui alla svelta! Bene, ragazzi, ci siamo! Si sale! La prossima volta guido io! Wow! E vai! Siamo finiti in un posto super forte, Gretch! E anche molto inquietante! Cos'è stato? Ragazzi, al mio segnale, scappiamo! Scappiamo! Quello era il segnale, Maggie! Complimenti! Io sono McGill. E loro i miei migliori amici, Gretchen e Squirt. Io sono McGill e loro sono i miei migliori amici, Gretch Fish e Spout. Ciao! Benvenuti a Camp Bottom Lake! Non ci credo, è super pazzesco! Noi invece veniamo da Camp Lake Bottom! Dove sono i vostri istruttori? Oh, sono stati... Qui non esistono! Siamo liberi di fare quello che ci pare! Perciò, che cosa fate per divertirvi? Ragazzi, il bagno ce l'avete invece, perché prima ho bevuto 60 litri d'acqua! Ah! Hai-ya! Hai-ya!
pronto per il divertimento supremo? Vieni, andiamo! Ehi, guarda laggiù! Pensi quello che penso io? Ci puoi scommettere, amico? Questi sono i miei pesciolini! Che forti quei pesci! È stato bello passare un po' di tempo con voi. Non viene nessuno da quando abbiamo costruito la barricata. Aspettate un attimo, come avete fatto a superarla? Beh, ecco, potremmo averla fatta a pezzettini con un siluro. Scusate. Avremmo dovuto leggere il manuale. Ho un'idea. Vi aiuteremo a ricostruire la barricata dopo aver provato questo magnifico scivolo d'acqua. Sì! È fantastica! Wow! Wow, è super grandioso! Provateci, dai! No! Cioè, voglio dire, ecco, non siamo appassionati di nuoto o di acqua. A voi non piace nuotare? Pronto? Avete le branchie! C'è una cosa che non vi abbiamo detto sui nostri istruttori e forse... Ah, tocca a me! Ehi, che cos'è quello? Maggie, esci subito dall'acqua! Rilassati, Gretch, ho mangiato da più di 40 minuti! Oh, capito? Schiappe inutili! Dove sono i bagnini quando ne serve uno? Fame! Usare quel sottomarino credo non sia stata una buona idea. Vengo a salvarti, Maggie! Mostro cattivo! Prendi questo! È una mia impressione o quel mostro ha un'aria piuttosto familiare? Fame! Perché si comporta in quel modo? Ci lascerà in pace soltanto se gli daremo da mangiare. Di nuovo? E allora forza, cuciniamo! È un mostro vegetariano, forte! Sì, aspettatelo qui sul molo, noi rimarremo dietro di voi. Certo, ragazzi, qualunque cosa per gli amici. Sentite, abbiamo capito. Il calamaro è un terribile mostro degli abissi. Ma dovete tenergli testa, non dovete preparargli da mangiare. Mostrate del fegato. È proprio quello che vogliamo evitare. Hai presente tutte le frattaglie, l'intestino, gli organi interni? Sta arrivando il terribile mostro! Eccolo là! Affamato! Ok, ok, tieni fermi i tentacoli. Ragazzi, vedete quello che vedo io? Qualcosa mi dice che non siamo qui per servirgli la cena. Siamo noi la sua cena. Ma quel calamaro è un calamaro vegetariano, vero? Sarebbe bello se lo fosse. Scusateci. Oh, è un vero peccato. Fame! L'hai voluto tu, faccia da pesce. Guerra del cibo. Fame! Arrampicatevi sulle liane! Fame! Ehi, tieni a posto quei brutti tentacoli, parassita! Sorsi! Maggie, non possiamo lasciare che se li mangi! Qui, t'ha ragione! Pronto? È quello che volevano facesse a noi! Fame! Va bene! È il momento di prenderlo a calci nel sedere! In qualsiasi altra parte meno disgustosa. Mangia mia, fatti capanna! Ben ti sta! Dove state andando? Continuate così, ragazzi! Scusateci, ma non vogliamo rimanere per il dessert? Ah, non ci credo! Non è possibile! Tornate qui! Non ve ne andate! Possiamo prenderlo a calci insieme! Perché deve capitare sempre a me? Almeno sei bloccato là dietro? Gnam, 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 gnam! Come non detto? Ho trovato il manuale! Il manuale? A chi vuoi che serva quella roba? I veri pesci non li leggono i manuali? Carini, ma no. Proviamo questo. Ok, mi sa che ho sbagliato. Ah, scommetto che è questo qui. Forse è meglio dare un'occhiata al manuale. Oh,
un brutto sapore, faccio venire l'alitosi! Ragazzi, datevi una mossa! Sto facendo tutto il possibile, te lo garantisco, amico! Ma non vuole staccarsi, non vuole! Persino per il sedere di Squirt è troppo grande! Salta! Beccati questo, brutta seppia! Atterraggio perfetto! Il mostro è stato sconfitto, evviva! Bene, bene, bene. Guardate chi ha deciso di tornare indietro. Scusateci se abbiamo cercato di darvi in pasto al calamaro. Avremmo dovuto dare in pasto voi a quel mostro. Cratcher, ci hanno salvati! Ho visto. E così avete finalmente riavuto il vostro campeggio. Già, e non servirà sfondare una barricata se vorrete tornare qui. Ehi, ragazzi, sarà la nostra nuova mascotte! Vuoi uno spuntino piccolino? La sapete una cosa? Adesso che ci penso bene, mi ricorda proprio qualcuno. Lo chiameremo Pasqualamaro! Vendetta!